La risposta immediata alla sconfitta nel derby contro il Bari è ben rappresentata dai tre gol che la Virtus Francavilla rifila ad una Turris Maidoma anche quando la gara sembra incanalata dalla parte dei Messapici. I primi a rendersi pericolosi con il rasoterra di Franco da posizione defilata con palla che si spegne a lato, costretti però anche a rischiare sul colpo di testa da buona posizione di Pandolfi che si spegne alto sulla traversa. Di Cosmo sciupa la più ghiotta occasione con la gara ancora ferma sullo 0-0 quando recupera un pallone mal rilanciato da Dinunzio ma da ottima posizione manda alto sulla traversa. Sono i segnali comunque del vantaggio che sta per maturare e lo sigla Ciccone ma dopo un tocco di mano del difensore Corallino Dinunzio. L'arbitro assegna il rigore e non il vantaggio ma dal dischetto Vasquez non sbaglia. Ciccone non demorde e dopo due minuti inventa una parabola imprendibile per Abagnale che regala il raddoppio alla Virtus Francavilla ma non chiude i giochi perché la Turris dall'angolo esce prima con il palo colpito sul finale di tempo da Pandolfi e si rimette in partita al quarto d'ora della ripresa con il colpo di testa di Longo pescato da un perfetto cross di Rainone. È il momento migliore degli ospiti che con Rainone sfiorano il pari palla al lato senza spaventare la Virtus. Il tentativo di Franco è fuori misura per impensierire a Abagnale che viene salvato dal palo sulla conclusione di Vasquez mentre nulla può quando Zenuni inventa il palonetto per il definitivo 3 a 1 che fa ripartire la Virtus Francavilla verso zone più tranquille della classifica.